Antonio Ottoma Benvenuto, anzi bentornato sappiamo che l'anno scorso hai fatto un grandissimo successo che esperienza è stata? Grazie, innanzitutto saluto a tutti tutti buonasera è stata un'esperienza favolosa e lo sarà anche quest'anno e ci sto facendo un po' l'abitudine penso che mi vedrete spesso da queste parti Bene, cosa ci farai sentire invece questa sera? Ecco, in occasione proprio del premio speciale per il teatro al signor De Mono, meritatissimo vorremmo fare un omaggio a Giorgio Gaber e vorremmo fare un'idea perché lui è stato il creatore, il inventore del teatro canzone ecco, cercheremo di fare il meglio Bene, allora, niente Antonio Toma in Un'idea grazie a tutti Un'idea un concetto, un'idea finché resta un'idea è soltanto una strazione se potessi mangiare un'idea ha rifatto una rivoluzione Virginia, il signor Brown era l'uomo più antirazzista tua figlia al giorno scolto un'uomo di colore lui disse bene ma non era vinto a una conferenza di donne femminili che parlava di prendermi di venza e di liberazione tutte cose giù ma per la considerazione grazie a tutti un libro di psicologia ho imparato a educare il libro sempre libero il libro è molto più protetto l'ho lasciato fare che è venuto l'esaurimento mio amico voleva impostare la famiglia in un modo dice alla moglie se mi lo vuoi mi puoi anche tradire lei lo tradì ma lui non ci va più a dormire un'idea un concetto un concetto un'idea finché resta un'idea è soltanto un'astrazione se potessi mangiare un'idea avrei fatto la mia prima azione se potessi se potessi mangiare un'idea avrei fatto la mia rivoluzione il concetto è soltanto un'idea la mia è soltanto un'idea di una un'idea complimenti Antonio grazie ancora per aver suonato per noi io voglio Antonio Toma vieni vieni Antonio che metti solo la gente nei casini metti allora Antonio abbiamo fatto tante cose, non potevamo non fare un omaggio a Napoli ovviamente soprattutto interpretando una grande canzone del grande Nino Taranto e come si chiama questa canzone? Ciccio Pormaggio Quindi signori, Antonio Toma in Ciccio Pormaggio Ti incontrai guardai e mi ammorai da te ma guardasta ma dicista mi piacete pure a me ma tutto bene caro tu volevi sempre che volevi a me e una bugia che ha sotto un corpo nasa a te se mi pulisse bene veramente non mi facessi sprucchiata gente non mi tagliassi o pizza da paglietta o mi metti i sacroschini da giacchetta tu mi pulisse bene oh mia Luisa non mi rompesse il collo da camisa se non fa se non fa se non fa ma te ne pu-te ne pu-te ne pu-se te ne pu-se che ci c'è per me non ti hanno coraggio nemmeno parla cattiva se sapisse se vedesse dillo cuore mio che c'è un po' dis un po' dicis poverillo ma perché manco poco tu tieni tanto a pino lo sa che non far bene non ne basta per niente se mi pulisse bene ovviamente non mi facesse sbrugugliare da gente non mi darasse pile dinte orecchie non mi mette su le tine dintra l'occhio non mi mette su ghiaccia dintra sacche non mi colasse in capo a c'era l'acca da me pulisse bene ovviamente non mi facesse sbrugugliare da gente non mi pugnisse arreda con spillone non mi mette sta colla in do cazzone non mi scrivi secco no pizze cess arreda madone cici cipese non parla non parla tra pute non parla tra pute da pute che cici formaggio non tieni coraggio nemmeno parlare disì vattetela mare ridete chissà quanti cici formaggi che ci sono qui in mezzo grazie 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 grazie